voglio raccontarti una storia che parte da una serie di conferme che ho ricevuto qualche tempo fa. Abitudine, quando ricevo delle conferme mi aspetto il temporale. Le conferme sono quelle rare occasioni in cui qualcuno decide di prendere il telefono, di scriverti un messaggio in cui ti dice: sono veramente stato felice delle cose che abbiamo fatto insieme o che stiamo facendo, e via dicendo, capito? E poi ti preparano a progetti futuri e tutto il resto. E le cose fatte bene di solito tu te le aspetti nel silenzio più totale. Lavori per qualcosa, no? Realizzi il tuo prodotto, lo consegni. Se non c'è nessun segnale dall'altra parte, cioè se nessuno ti dice niente, se non un grazie perché è arrivata la roba, vuol dire che è andata bene. Si dice nessuna buona nuova. Quando questa cosa accade, io nel corso degli anni ho imparato che accade anche il contrario, cioè di solito quando mi arrivano queste conferme mi aspetto il temporale. Deve arrivare da quando arriva questa cosa, dire ok, oggi è una bella giornata di sole, domani comincerà a piovere e arriveranno giù un po' di stangate, come se il destino, il karma, Dio, l'universo ti volesse dire: sì, ok, ma non ti montare la testa, adesso ti spiego anche che cosa hai fatto che non va bene, perché è inevitabile che noi si faccia anche degli errori, no? E sono qui che lo sto aspettando, perché è giusto successo la settimana scorsa, quindi. E mentre penso a questa cosa, oddio che cosa arriverà, oddio che cosa ho sbagliato, mi è venuta in mente una storia di qualche anno fa. Abbiamo doppiato un film a bassissimo costo, fatto con attori locali, e la regia e la produzione all'epoca decise di non usare l'audio perché gli attori avevano, secondo il loro punto di vista, una eccessiva cadenza locale. Quindi lo fecero in bianco e nero e muto. Poi a un certo punto si resero conto che il film aveva bisogno in realtà di essere doppiato e anche sonorizzato. Di conseguenza ci chiesero di fare questa cosa e noi ci siamo messi lì e l'abbiamo fatto. Io in modo particolare ho fatto praticamente tutte le operazioni tecniche all'epoca, doppiando un personaggio. Gli altri li abbiamo fatti doppiare a gente capace di Milano e di Roma, che si sono alternati a fare tutti i vari personaggi, a dare voce a tutti i personaggi, ed eravamo anche piuttosto orgogliosi di questa cosa, perché vedere un film in bianco e nero e muto trasformarsi in un film che aveva effetti credibili, le voci assolutamente belle, abbiamo fatto un bellissimo lavoro. Poi la produzione ce l'aveva chiesto, di conseguenza ci aspettavamo che a loro piacesse particolarmente. Sì, che siamo andati alla prima dello spettacolo, alla prima proiezione, che è stata fatta apposta per il personale e gli amici, quindi per gli attori. Noi ci mettiamo in fondo al cinema, davanti c'erano gli attori principali che avevano recitato e che per la prima volta sentivano le loro voci, cioè quelle che erano state abbinate ai loro volti. E noi ci aspettavamo sinceramente che ci sarebbe stato un grandissimo apprezzamento per il lavoro che avevamo fatto, perché loro non sapevano parlare, nel senso che non erano attori, sono stati bravi a recitare, nel fare questa cosa, non erano attori professionisti, e quelli che li hanno doppiati gli hanno dato un carattere, perché sono stati bravi nel fare questa cosa, no? Hanno recitato con la voce molto bene. E invece quello che abbiamo notato fin da subito è stato un parlottare in prima fila appena dopo le prime scene. Alla fine del primo tempo ci rendiamo conto che qualcosa non tornava. Sebbene il lavoro fosse venuto bene, la produzione fosse completamente felice, la produzione, solamente i produttori, gli attori, tutta la crew era incazzata nera perché nessuno si riconosceva nella voce che gli era stata abbinata. E anzi, hanno cominciato a dire: ma mi sarei potuto doppiare io, se mi insegnavate. Chiaramente la cosa non era più fattibile, non era più gestibile, non potevamo fare questa cosa. E noi ci siamo rimasti malissimo, perché nonostante tecnicamente fosse venuto bene al punto da spingere i produttori a farne la pellicola, che poi sarebbe andata al cinema e che poi è stata
portate, un po' di sale cinematografiche, fosse stato per noi un grandissimo insuccesso dal punto di vista degli attori che si sono visti doppiati. Per loro era inconcepibile, il lavoro che avevamo fatto è stato completamente demolito. Gli attori non potevano vedersi con quelle voci, che erano voci anche abbastanza celebri, perché c'erano tutte voci del doppiaggio milanese e romano. Quindi per noi era un certo vanto. Siamo riusciti ad avere quella voce, abbiamo quella che, capito? Vedi come vanno le cose? Quando tu pensi di essere di fronte a un grande successo, lì dietro l'angolo c'è la conferma che sei un essere umano fallace, anche tu.